La ZIP, zona industriale di Padova, un traguardo celebrato dal Consorzio con una grande festa organizzata al Palazzo della Ragione. Presenti le maggiori autorità cittadine, il Presidente della Regione Giancarlo Galan ed il Ministro del Lavoro Tiziano Treu. Di occupazione in effetti la ZIP ne ha creata in abbondanza, con le sue attuali 1.200 imprese e ben 23.000 addetti. Il Consorzio ha voluto premiare con una medaglia d'oro i protagonisti di questo grande progetto diventato realtà, gli ex amministratori dal 1988 al 1993, ma soprattutto le prime 10 aziende che nel 1958 si insediarono nella zona industriale. Un cammino raccontato dai ritagli dei giornali dell'epoca e dagli stessi protagonisti. È stato uno dei coraggiosi che ha deciso di lasciare la città. Difatti stavamo in zona, cioè all'Arcella, e proprio io assieme a mio padre ho cominciato proprio a organizzare il cambio dell'azienda da una zona residenziale alla zona industriale. Fu traumatizzante in qualche modo? Beh, diremmo che tutte le aziende quando si trasferiscono hanno dei problemi, no? Poi in quel posto allora non c'erano gran servizi, oggi insomma non c'è male, ma allora era proprio campagna, insomma. Senta, una domanda è d'obbligo, lo rifarebbe? Direi di sì. Tanto sviluppo non è stato creato senza sacrifici. Il primo pensiero del presidente della ZIP, Roberto Ongaro, è andato infatti alle oltre 1.000 famiglie espropriate, costrette a lasciare la casa, il lavoro sui campi, nel nome del progresso. Fu l'allora sindaco di Padova, Ettore Bensic, a voler trattare personalmente con loro e con la grande umanità che lo contraddistingueva. Ed è toccato a Don Mario, tra i premiati, dare conforto alla nuova comunità della zona industriale. Sono trascorsi 40 anni e adesso voi avete possibilità di studiare il futuro della ZIP per i prossimi 3 anni per questa zona. Beh, una parte dello sviluppo avviene per forza fuori di Padova e quindi i terreni che adesso sono ancora disponibili, circa 1 milione di metri quadrati, sono dedicati principalmente alla logistica, all'alta tecnologia. Le altre aree saranno destinate invece alle attività innovative, ma anche al manifatturiero. Poi ci sono tutte le sinergie e gli accordi con altri comuni, con zone industriali anche distanti. Proprio in questi giorni stiamo firmando un accordo con Matera. Giustamente le imprese chiedono soldi e semplificazioni. Le semplificazioni si possono dare e si stanno costruendo. Poi c'è in prospettiva anche, noi vogliamo che le risorse che si creano vengano devolute anche a una riduzione della pressione fiscale, a cominciare dalle imprese. La sfida produttiva per quanto riguarda la ZIP verrà vinta se sarà in grado di competere in modo determinante nel settore delle telecomunicazioni e dei servizi reali alle imprese.